Il denaro fa tutto. C'era una volta un principe ricco come il mare. Gli venne voglia di farci un palazzo proprio in faccia a quello del re, ma più bello ancora di quello del re. Finito il palazzo ci fece scrivere sulla facciata questa scritta. Il denaro fa tutto. Il re esce, vede quella scritta e legge. Fece subito chiamare il principe che, essendo nuovo della città, non era ancora stato a corte. Bravo, gli disse, ti sei fatto un palazzo che è una meraviglia. Al confronto casa mia appare una capanna. Bravo. E di, sei tu che hai fatto scrivere che il denaro può tutto? Il principe cominciò a capire che forse era stato troppo ambizioso. Signor sì, rispose, ma se a vostra maestà non piace ci vuol poco a farla scrostare. No, non pretendo tanto. Volevo solo sentire da te che cosa volevi dire con quell'iscrizione. Crederesti di poter, coi tuoi denari, farmi ammazzare? Il principe capì che le cose si mettevano male per lui. Oh maestà, mi perdoni, faccio subito cancellare quella scritta e se non le piace il palazzo me lo dica e lo riduco tutto a calcinaccio. E io ti dico di no, lasciala stare. Però, visto che dici che coi denari si può tutto, dimostramelo. Ti do tre giorni di tempo per riuscire a parlare con mia figlia. Se riesci a parlarle, bene, te la sposi. Se non ci riesci, ti faccio tagliare la testa. Siamo d'accordo? Il principe restò in un'ambascia. Non mangiava più, non beveva, non dormiva. Pensava solo, notte e giorno, al modo di portare salva la pelle. Il secondo giorno, certo ormai di non venirne a capo, si decise a far testamento. Non c'era più speranza. La figlia del re l'avevano chiusa in un castello con cento guardie intorno. Il principe, pallido e mogio come uno straccio, si era rassegnato a morire. Venne a trovarlo la sua balia, una vecchia bacucca che lo aveva allattato quando era bambino e che lui teneva ancora a suo servizio. A vederlo così affilato, la vecchia gli domandò cosa avesse. Tira e molla, lui le raccontò la sua storia. Ebbene, disse la balia, ti vuoi dare per perso? Manco per ridere, ci penso io. Corse, zoppicon, zoppiconi dal più grande orefice della città e gli comandò un'oca tutta d'argento che aprisse e chiudesse il becco, ma grande quanto un uomo e vuota dentro. Per domani deve essere pronta. Per domani siete matta, esclamò l'orefice. Ho detto per domani e la vecchia tirò fuori un sacco di monete d'oro. Pensateci, questa è la caparra e domani acconsegnavi da il resto. L'orefice era rimasto a bocca aperta. Allora è un'altra faccenda, disse, si può provare. E l'indomani l'oca era pronta. Una meraviglia. La vecchia disse al principe, prendi il tuo violino e entra nell'oca e appena siamo in strada, mettiti a suonare. Presa andare per la città, la vecchia si tirava dietro l'oca d'argento con un nastro. Il principe dentro suonava il violino. La gente faceva ala a bocca aperta. Tutti correvano a vederla. Corse la voce fino al castello in cui era rinchiusa la figlia del re e lei domandò a suo padre il permesso di vedere lo spettacolo. Il re disse, domani è scaduto il termine per quel fanfarone del principe, tu potrai uscire a vedere l'oca. Ma la figlia aveva sentito dire che la vecchia colloca l'indomani avrebbe lasciato la città. Il re allora diede il permesso che l'oca fosse portata nel castello perché la figlia potesse vederla. Era quel che aspettava la vecchia. Quando la principessa fu sola con l'oca d'argento, mentre stava a sentire incantata quella musica che usciva dal suo becco, vide tutta un tratto l'oca aprirsi e saltarne fuori un uomo. Non abbiate paura, disse l'uomo, sono il principe che deve potervi parlare per non essere decapitato da vostro padre domattina. Voi potrete dire di avermi parlato e salvarmi. L'indomani il re fece chiamare il principe. Allora, ti è servito il tuo denaro per parlare a mia figlia? Sì, maestà, rispose il principe. Come, vuoi dire che le hai parlato? Domandateglielo. E la figlia chiamata disse come il principe era nell'oca d'argento che il re stesso le aveva fatto portare nel castello. Il re allora si tolse dal capo la corona e la mise in testa al principe. Vuol dire che non è solo i denari, ma anche il cervello fino. Sta contento che ti do mia figlia in sposa.